Assessore Roberti, la Regione sta vigilando per quanto riguarda la gestione dell'edilizia scolastica, come vi comporterete? Sì, noi vigiliamo e cerchiamo di trovare delle soluzioni tampone, nel senso che la situazione che abbiamo in mano è una situazione molto complicata. La precedente amministrazione regionale ha voluto, sopprimendo le province, dare la competenza sull'edilizia scolastica, quindi sulla gestione degli immobili, alle UTI, e le UTI non sono in grado oggettivamente di seguirla. Anche in questo caso all'Assemblea del CAL c'è stato il grido d'allarme di alcuni presidenti che dicono di non potercela fare, di non riuscire a seguire l'edilizia scolastica, quindi una situazione particolarmente complicata, di difficile soluzione, nel senso che quando la precedente amministrazione ha deciso di dare questa competenza non ha fornito le adeguate risorse in termini di personale, e oggi il personale non lo possiamo fabbricare e non lo possiamo tantomeno trasferire nuovamente dalle regioni alle UTI o ai comuni, perché questo è impossibile anche dal punto di vista sindacale. Quindi dobbiamo vigilare, dobbiamo stare attenti, trovare delle piccole soluzioni tampone fino a quando non avremo in mano una nuova riforma degli enti locali, con un nuovo ente intermedio che sicuramente tra i propri compiti dovrà avere anche quello dell'edilizia scolastica. Per quanto riguarda invece Palazzo Belgrado, sede dell'ex provincia di Udine, come verrà utilizzato questo immobile? Beh, noi abbiamo delle esigenze come regione, purtroppo non per volontà nostra, ma di chi ci ha preceduto, abbiamo assorbito tanto personale da parte delle province, e quel personale da qualche parte dobbiamo pur metterlo. Dall'altra parte comprendiamo perfettamente le legittime richieste del Comune di Udine, che da buon padre di famiglia vuole amministrare bene la propria città, trovando nuovi spazi gratuiti e alleggerendo quindi il bilancio del Comune di affitti che in questo momento sta sostenendo e sostiene da tanti anni. Quindi sicuramente ci verremo incontro, troveremo una soluzione che accontenti tutti, dando anche degli spazi al Comune. Assessore Zilli, in generale il CAL ha approvato dei criteri che compensano richieste dei comuni con quelle esigenze della Regione. Sì, la Regione assolutamente vuole mantenere un confronto aperto con gli enti locali che fanno parte della nostra Regione, perché c'è la necessità di contemperare ovviamente i diversi interessi, quelli istituzionali della Regione Friuli Venezia Giulia, di mantenere a titolo di proprietà diverse sedi in funzione anche di ciò che sarà il nuovo ente intermedio, e poi rispondere alle esigenze degli enti locali, che molto spesso si trovano a dover pagare degli affitti appunto rivolgendosi al mercato privato, perché non dispongono di spazi. La volontà della Regione quindi è quella di riuscire a dare risposta a queste esigenze in un'ottica di equilibrio tra le varie richieste, dando risposte migliori ai cittadini.